Quello che vedete sotto di me è il mega bunker che sto costruendo nel mio giardino. E per chi si fosse perso qualcosa, nell'ultima puntata, dopo aver sistemato il problema umidità, ho chiuso la parete dell'ascensore, ricoperto questi due lati con parquet, creato porte nuove e aperto un cratere in mezzo alla stanza per un'eventuale ispezione. È giunto quindi il momento di andare avanti e darvi il benvenuto alla puntata 11 del mega bunker. Non so chi di voi si ricorda, ma nell'ultima puntata eravamo arrivati che stavo per appendere il camino. L'ho quindi ripreso in mano e posizionato con l'apertura verso il divano. Vitozza lunghissima per passare all'esterno e andiamo. E buco fatto, una volta trovata la posizione all'esterno, con la cazzola ho prima tirato via la terra e poi ho tagliato tutti gli strati sottostanti. Cioè, guardate dopo mesi e mesi come sono rimasti belli gli strati di celofan che ho messo. Pazzesco. Ah, perfetto. Quindi buco fatto, secondo voi posso rifare una schifezza del genere? Assolutamente no. Per fortuna l'altro giorno, quando ho comprato un po' di materiale per la metropolitana, ho tirato su anche questi 4 pezzi qua. Questi qua sono dei parapioggia in acciaio inox per tubi. Tac, adesso sembrerà che sotto qui c'è la cucina del McDonald's. Ho quindi alzato i lembi, posizionato il comignolo, riempito gli spazi vuoti con schiuma poliuretanica, ritagliato sopra un telo impermeabile e infine coperto tutto con sassi e terra. Ah, guarda che carino! Tac, perfetto! E chiaramente, già che c'ero, ho rifatto anche l'altro tubo. Ovviamente qua poi riempirò ancora un pochino di terra, almeno 5 cm, per coprire un po' tutte le imperfezioni, tutta la guaina bugnata, eccetera eccetera. Vediamo com'è? Va bene, adesso mettiamo su il camino. Ehi! Posso dirlo? Ma quanto porca è bello! Mamma mia, guarda qua! E arrivati a questo punto sono sicuro che molti di voi si staranno domandando: ma perché ha fatto tutto il tubo per portare fuori il fumo quando questo qua è un camino a bioetanolo e di fumo non ne produce? Non ve l'ho detto, ma prima di attaccare la bocca del camino gli ho fatto un buco per vedere se si riusciva a sfruttarlo anche con la legna. Quindi adesso ho qui questo pezzo di carta, accendiamolo e vediamo se il fumo viene fuori. Via questo. Andiamo a vedere. Ehi, attenzione signori, vede tantissimo ma sta uscendo, guarda lì. Mamma mia. Bene, e anche la canna fumaria funziona con la legna, perfetto. Ok, cavolo, è bruciato tutto, mamma mia. E niente, dato che siamo qua vicino al camino, continuiamo la spa. Non so se vi ricordate, ma le pietre appoggiate al legno lasciavano intravedere quel fastidioso giallo. Per ovviare al problema ho quindi pensato di dipingere tutto il fondo. E quindi, dopo aver pulito il piano e tirato fuori un dinosauro dal motore della spa, ho iniziato a pitturare. Pronti, partenza, via. Ma guarda che bel lavoretto che vi ho fatto, signori. Comunque, prima il foglio di carta bruciato, adesso il catrame non si respira più dentro qua. In attesa che la vernice si asciughi, andiamo dall'altra parte e iniziamo la centrale elettrica. Una volta che si sorpassa il varco dell'ascensore, qua è pieno di spine, cavi, prolunghe, cavetti, bottoni. Se apriamo la porta ce ne sono addirittura altre qui che vanno verso di là e che quando alzo e abbasso l'ascensore danno un fastidio della Madonna. Stessa cosa anche sopra, guardate quante spine e cavetti escono fuori dalla porta di Shrek. Come sapete, la linea elettrica definitiva la porterò nel mega bunker tramite la metropolitana che sto costruendo. Una volta che la linea rossa e la linea gialla sono completate, all'interno del tunnel inserirò un bel tubo dove passeranno i cavi elettrici. In attesa però di quel giorno ho comprato una bella prolunga da 50 metri e un po' di ciabatte, così spostiamo tutto il problema dei cavi sottoterra. Facciamo passare la spina fuori dal tetto. Stacchiamo quella vecchia e attacchiamo quella nuova. Ok, buttiamo tutto dentro, anche le prolunghe. Eccoci qua, perfetto. Primissima cosa da fare, attacchiamo questa qua alla parete così rimane staccata al suolo e prende meno umidità possibile. E la prima è fatta. Attacchiamogli qua di fianco una bella ciabattina adesso.
E dopo circa mezz'oretta di lavoro, non solo ho attaccato tutte le spine delle cose elettriche, ma ho anche segnato a cosa appartenevano. Cioè guarda che centrale elettrica che vi sto facendo, raga! Le due ciabatte tra l'altro si possono anche spegnere e accendere con questi pulsanti qua. Poi come vedete sopra e da parte ci sono altre prese, perché non dimentichiamoci che bisogna ancora mettere la spa, il televisore, il wifi, il frigorifero, un sacco di altra roba. E comunque già che sono qui, vedete che tutta questa stanzina qua è illuminata grazie a questo faretto, perché le luci principali che avevo messo arrivavano fino a qua. Tutto bello, ma posso lasciare questo lavoro incompiuto? Assolutamente no. Quindi ho ordinato da Amazon altri 10 metri di faretti e ho finito di illuminare tutto il perimetro del mega bunker. Adesso se vuoi andare di qui è illuminato, se vuoi andare di qui è illuminato, se vuoi andare dietro l'ascensore è illuminato, dall'altra parte è illuminato, se vuoi andartene a fanculo illuminato. E quindi arrivati a questo punto io direi di tornare zona spa, vediamo se è asciutto e iniziamo a mettere i sassolini. Ah, guarda che bello, guarda che bello. Aspetta, ma che cavolo è sta striscia? Anche qua? Ma che cavolo? Cosa sono ste strisce qui, raga? Sembra la bega, la lumaca, quella arancione. Non ci credo, guardala qua dov'è la bastardella. Mannaggia te. Arrivati a questo punto, dato che non voglio lasciare questo legno vivo che si vede dalla spa, anziché star qui a pitturarlo, levigarlo, trattarlo, ecceterarlo, ho pensato di continuare con lo stesso parquet dalla parete e creare una sorta di onda che continua con quel colore lì. Così rimane tutto bello immedesimato nella spa, che è comunque una cosa naturale. Ho quindi ripreso in mano lo stesso parquet della parete, rismontato il camino che dava fastidio e pezzo dopo pezzo iniziato a ricoprire il muretto. E l'ultimo pezzettino qua è un po' bastardello. Ok. Come mi sembra? Ah, ma che bello che è! Quando ci stavano tutti i sassolini, poi il bordino nero qua. Dai che sta venendo bene. E prima di completare la parte finale, mi sono ricordato che nell'angolo della struttura c'era il motore dell'idromassaggio. Cosa faccio? Chiudo tutto senza attaccarlo alla linea elettrica? Ho quindi fissato la pulsantiera sul ripiano di fianco al motore. Ho poi creato un buco nella parete e una volta trovata l'uscita, ho tirato il cavo elettrico lungo tutto il perimetro del mega bunker fino ad arrivare alla centrale elettrica. E tutto il collegamento l'ho fatto, è giunto il momento di vedere se funziona, anche perché il motore è lì fermo da 3 mesi. 3, 2, 1. Vabbè, intanto non è scoppiato niente, quindi buono. Vediamo se si accende. Prima facciamo il reset. Ok. Ah, funziona. La spa va bene. Non ci rimane altro che segnare con il pennarellino. Perfetto. Ora in questo luogo qua io devo poter fare manutenzione, filtro del motore, cavi elettrici, eventuali guasti. Quindi non posso semplicemente prendere il pezzo mancante, metterlo in posizione e avvitare tutto, perché questo qua deve diventare uno sportello che si apre e si chiude. Quindi primissima cosa, dato che sono listelli separati, conviene unirli. Giriamoli al contrario, prendiamo un bel legno e avvitiamo e abbiamo un bel pezzo solido, una bella cerniera. Eccolo qua. Chiaramente qua c'è un po' di fessura per permettere l'apertura e la chiusura. Basta tirare, tac, accedo, faccio manutenzione, quando ho finito, tac, chiudo. A sto punto direi che possiamo andare avanti a tappezzare col parquet. Madonna mia raga, come sta venendo bene, che bella che è, sono stracontento. Comunque questo pezzo qui lo ricopro quando faccio il pavimento e adesso appena prima di mettere i sassi devo per forza di cose inserire il primo abbellimento del mega bunker. Volevo lasciare tutto alla fine ma devo farlo per forza, altrimenti dopo quei sassi faccio fatica. Qualche giorno fa sono andato a comprare in un negozio di giardinaggio un ficus alto 200 cm artificiale. Guardate che bel verde che c'ha, mamma mia, bellino. E questi 106 euro vorrei metterli in questo angolo qua. Ovviamente ho preso anche questo cesto di legno per inserirla dentro, quindi facciamo il buco e procediamo. Voglio metterlo proprio in mezzo, ok. Raga, è veramente devastante. Un pochino di verde e cambia tutto. Stiamo per arrivare alla fine, Non so se vi rendete conto. Stiamo per arrivare alla fine. Oh, mamma mia.
Ma non gioiamo troppo perché adesso c'è da mettere i sassi. Allora, non so chi di voi si ricorda, ma attorno alla spa, dopo vari tentativi, avevo scelto un sasso nero da 40 mm. Sono quindi andato a comprare altri 4 sacchi. Vi stavo dimenticando lì, raga. Ma dato che i giorni successivi davano una tempesta tropicale, al mio ritorno, anziché portarli nel bunker, li ho distesi all'aperto così da farli lavare in modo naturale. Ed eccoli infatti qua così. Hanno preso un'acqua assurda e sono tutti belli puliti per essere messi nel mega bunker. Ma perché non vai su e giù con l'ascensore? Raga, io ho la fretta dentro nelle ossa. L'ascensore va troppo piano. Madonna, che fatica. Sistemiamoli un po' per bene con i guantini. E una volta rastrellati tutti ho anche aggiunto dei bordi di plastica di fianco e attorno al motore per non far cadere i sassi per terra. Ora, come vedete, è tutto bello armonioso e funzionale. Ma quanto stracavolo sta venendo bene, raga. Quanto sta venendo bene, guarda qua. E sono solo a metà. Comunque, a parte la bellezza che piano piano sta salendo e sta sempre di più migliorando, ma non so se avete notato che è tutto completamente asciutto. L'altro giorno è arrivata una tempesta devastante. Cioè, guarda qua. Allora, questo qua è il bunker oggi, tutto asciutto. Questa qua, signori, è la metropolitana. Guardate qua. L'altro giorno ha piovuto ancora ed è successo un casino. Lasciate stare il suo che ho fatto un reel su Instagram per chi mi segue, vabbè. Ma la domanda vera è: perché mi stai parlando della metropolitana che stiamo facendo il mega bunker? Perché si dà il caso che una volta che la linea gialla è finita, l'acqua passa dalla rossa alla gialla e dalla gialla al mega bunker se non risolvo il problema. Che tra l'altro proprio l'altro giorno forse ho capito qual è stato. È 2 giorni che piove, guardate cosa sta succedendo qua. La metropolitana si allaga. Però ho scoperto una nuova cosa. Guardate là in fondo cosa sta succedendo. Cioè, guarda, vi ricordate il tubo che ho tagliato quando sono arrivato a questo punto qui? È colpa di questo bastardo qua se si riempie la metropolitana. Guarda quanta acqua fa entrare. In pratica, davanti al cancello si forma il lago e nonostante il canale che ho creato, l'acquazzone si alza talmente tanto da entrare nel tombino dei cavi elettrici, seguire tutto il tubo per poi uscire direttamente nella linea rossa. Cioè, ho creato un canale per farla deviare e lei ha usato il tubo. Porca di quella vacca. Comunque vabbè, vi tengo aggiornati nella metropolitana parte 4. Speriamo bene. Comunque sia, sono andato a prendere un altro palo di castagno da posizionare in questa zona qui perché finalmente continuiamo il muro. Allora, da una parte l'abbiamo posizionato in obliquo e sopra la spa. Questa volta, per renderlo un pochino diverso e fare tutto un po' casuale, lo lasciamo un pochino più dritto e sotto la spa, in modo tale che la parete finti sassi arriva fino al terreno. Vedrete che sarà bello. Allora, intanto qui abbiamo 212 centimetri. Se lo vogliamo un pochino obliquo deve essere più di 212, quindi tagliamo un pochino più in qua. Vediamo se va bene. Che rimane un po' storto anche lui, va che bello. Perfetto, dai. Ho quindi avvitato il palo al muro, ho recuperato i pannelli con decorazione sassi e piano piano ho completato la parete obliqua della spa. Raga, fantastico, fantastico. Mi dispiace solo che devo aspettare per finire gli ultimi dettagli perché ho provato a mettere questo qua soft skirting, non con la Q, mi raccomando, però non mi piaceva e quindi l'ho tirato via tutto. Ora però pensiamo a cosa mettere dopo il castagno. Lo stesso giorno che sono passato a prendere la pianta e i sassi, sono andato anche al brico a scegliere il muro. Volevo qualcosa di un po' di diverso che è sempre lo stesso legno. Madonna mia, guarda che bello che è questo qua. Luxury Vinyl Tile. E cercando tra i vari materiali ho trovato una finta pietra in vinile. Poi vabbè, non sapevo dove metterla, quindi è tutta qua, nel baule della Panda. Come vedete, per le cose pesanti l'ascensore lo uso. Dai. Ho quindi fatto una mega pulizia della parete, preparato il materiale di incollaggio ed ero pronto per partire. Dato che siamo arrivati fino qui, io vorrei iniziare con questo angolo, ma visto che le piastrelle sono vicino all'ascensore, inizio da là ed evito di andare avanti e indietro come un coglione. Partiamo con il primo, dai. Dopo circa mezz'oretta, come potete vedere dietro di me, siamo arrivati a circa metà di tutta la parete che manca. Vi dico la verità, pensavo fossero un pochino più scuri, ma ho scelto questi per avere una netta contrapposizione tra il parquet color legno e una rifinitura minimal tipo industriale. Questa qua sta di bunker, cioè sembra proprio cemento. Andiamo avanti, va.
ok, raga. Ma è bellissimo, cioè, non ero convinto, adesso sono straconvinto. Cioè, guarda, sembra proprio un muro di cemento. Madonna mia, che bello. Comunque adesso aspettiamo 24 ore che si asciuga per bene e poi faccio la parte superiore che gli manca. Nel frattempo volevo iniziare a migliorare anche l'interno dell'ascensore. Andiamo un pochino su, almeno entra la luce solare. Come potete vedere, appena si entra all'interno di questo vano ci sono le pareti nere, c'è questa plastica qua, c'è tutto questo legno giallo dei muratori che non è bellissimo. Cioè, sto costruendo un bunker della Madonna e poi l'entrata fa schifo? Assolutamente no. Ho quindi ordinato altro materiale per ricoprire. Tra l'altro, come potete vedere, è adesivo, quindi dovrei metterci anche poco. L'idea sarebbe quella di metterlo su in questo modo. E tra un pannello e l'altro ci tenevo a dirvi che siamo a novembre, il mese migliore per rinnovare o fare da zero il nuovo abbonamento a NordVPN. Con il link che trovi in descrizione puoi ottenere l'esclusivo sconto Black Friday più 4 mesi extra sui piani biennali. Natale è alle porte, raga, è tempo di regali. Oltre a proteggervi dai siti truffa con il nuovo Threat Protection Pro, perché non proteggere anche tutti gli altri dispositivi che eventualmente comprate / regalate? L'altro giorno mi è arrivato questo messaggio qui, sono diventati sempre più bravi. Che poi vabbè, nel rispondergli forse mi sono scaldato un po' troppo, ma va bene. Vi lascio quindi il link in descrizione, diffidate dalle VPN gratuite perché quando non si paga sapete già come va a finire. Ma poi io dico, il costo base è meno di 3 euro al mese e copre fino a 10 dispositivi diversi, cioè cosa aspettate? Ora scendiamo sotto per finire il lato inferiore. In ogni caso, soddisfatti o rimborsati, il link in descrizione. E ricordiamoci che anche grazie a NordVPN sono riuscito a costruire tutta sta roba qua. Andiamo, dai. Madonna mia, raga, ma è bellissimo! Ditemi voi se questo qua non è puro godimento. Ditemi voi! Ma che bello! Mamma mia! Arrivati a questo punto, può un bell'ascensore non avere un'altrettanto bella illuminazione? Sono andato nel negozio cinese più vicino e ho preso questi 4 tubi a LED con alimentatori e adesso pensavo di provare ad attaccarli dietro ai pali. Tipo in questo modo qua. Così si vede la luce soffusa, ma il tubo a LED non lo vediamo. Facciamo la prova con lo scotch. Ok. Attacchiamo la seconda. Ta-dan! Dai! Non è male, eh? Mamma mia, guarda che bello! Perfetto, raga, mi piace un sacco. Prima però di attaccare le luci in modo definitivo, pitturo i 4 pali di legno. Ho quindi ripreso in mano la catramina. Ho fatto passare tutti i lati dei 4 pali, dopodiché, non appena erano asciutti, ho incollato i LED dietro. Infine, tramite dei buchi, ho tirato i fili sul tetto dell'ascensore. E le 2 dietro le abbiamo messe. Le prossime 2, in teoria, dovrei metterle in questa zona qua, vicino alla barra di acciaio. Ma qual è il problema? Che se entri nell'ascensore le vedi, quindi ti dà fastidio. Ho pensato quindi di metterle all'interno in questa posizione qua e per non avere fastidio quando sei all'interno dell'ascensore mettergli questo angolare nero in questo modo, così ti protegge la vista. Ho quindi tagliato gli angolari della misura giusta, incollato al loro interno i LED, appiccicato il tutto ai pali interni, fatto altri 2 buchi per i fili, messo una ciabatta per collegare tutto e aggiunto una prolunga che ho portato fino alla centrale elettrica sottoterra. Perfetto, e tutto dovrebbe essere attaccato alla corrente. Schiacciamo il bottone sulla presa e vediamo se funziona. 3, 2, 1. Mamma mia, raga, guarda qua che effetto che fa! Minchia, ma è strabello, raga! È bellissimo! Allora, tutto molto bello, ma sicuramente non è che posso, ogni volta che io entro e esco dal bunker, infilare dentro la mano sopra l'ascensore e schiacciare il pulsantino. Mi sembra un po' cheap come soluzione. Quindi ho comprato questo rilevatore di presenze da interno e esterno, color antracite, lo attacco sopra il soffitto dell'ascensore e quando io entro dovrebbe vedermi e accendere le luci. Ok, l'ho posizionato all'interno sopra qua, vediamo se funziona. Allora, accendiamo, tac, allontaniamoci, aspettiamo che si spegne. Perfetto, si è spenta. Adesso entriamo e vediamo se si autoaccende. Olè! Madonna mia, funziona benissimo. Sono anche elettricista, raga. Non avevo mai attaccato un rilevatore di presenza. Bello, dai, mi piace. Bene, io direi che con l'ascensore per ora ci siamo. Il soffitto e il pavimento lo faccio più in là perché sto continuando a lavorare, non voglio rovinarlo. Cioè, guardate che figata anche quando si scende. Mamma mia! Di qua l'entrata del bunker, di qua l'entrata delle grotte. Ma che bello! Che tra l'altro, adesso che ci penso, in questa zona qui dovrebbe arrivare la metropolitana se passiamo attraverso al mini bunker e creiamo
lo stagno con tutti i pesciolini sotto. Non siamo ancora arrivati a 200.000 like, ma ne mancano veramente pochi, quindi se non l'hai ancora fatto, torna in quel video là e metti like, così facciamo anche questo progetto. Ora però basta parlare di cose inutili e signori, io direi di iniziare con il pavimento, che quando si inizia il pavimento è perché ormai siamo alla fine, eh. Andiamo al brico, va. Ed eccoci qua nella zona parquet. Il pavimento è molto importante, io lo vorrei scuro, tipo questo qua. Il problema è che questo materiale qui è MDF e con l'umidità si gonfia subito, quindi devo rimanere su questa tipologia. Questo qua praticamente è un foglio di PVC e attenzione, se gli tiri via la linguetta bianca, sotto è adesivo, cioè praticamente lo stendo e si incolla da solo. Perfetto, raga, perfetto. Ovviamente bianco fa schifo. Prendiamo questo qua. Ma tu quando fai la foto guardi lo schermo o guardi il pallino là? Lo schermo, dai. Il pallino devi guardare. Guardiamo il pallino, dai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sono pochi, quindi vado nello showroom a prenderli. E ancora una volta, Dio salvi l'ascensore. Allora, dato che da questa parte qui devo fare l'angolo bar cucina e dall'ascensore comunque entro ed esco spesso, iniziamo il pavimento su quell'angolo qui, dove ci sarà il divano. Io lo so benissimo cosa state pensando, che sono proprio un coglione, continuo a spostare avanti e indietro tutte le cose. E avete assolutamente ragione. Speriamo che questa qua sia l'ultima volta. Ok, tutto l'angolo liberato, partiamo con il primo scatolone. Pizzica raga, ma è strabello. Che cavolo di figata.